Al primo KO nel primo banco di prova si è aggiunto anche l'infortunio grave del bomber. La strada verso il successo si fa in salita, amici di Sportisti Liceo. Da Salvo Geracci siamo live dal comunale di Bagheria, provincia di Palermo, e Bagheria Valderice, giornata numero 4 del girone A di promozione siciliana. Occhio al tocco sotto provato proprio da Garcia. Occhio proprio al Valderice sul secondo palo. La proposta di Provenzano. Proposta in mezzo verso il primo palo. Ha cercato il colpo di testa fiorentino. Parte Lucera, pallone in mezzo, poi il tentativo alto di Bartoloni. È stato reclamato un fallo in attacco da parte di Perricone su di Discordia. Lucera fino in fondo, cross basso in mezzo, pallone ricevuto da Gio, vuole il calcio di rigore, non c'è nulla secondo l'arbitro. Punizione per Adamo, rincorsa lunga, mancino rasoterra, Cagnina con il piede. Parte Lucera a giro centrale per Giacalone, 2 a pressare Loria, sia Caracappa che Cina. Adesso Adamo, calcia, Cagnina lascia scorrere, Fiorentina allarga, cross in mezzo, prova a saltare Lucera. Qui avanti nerazzurri con la conclusione alle stelle di Garcia. Tra le linee l'inserimento pericoloso di Bartoloni, si reclama un fallo, si continua, conclusione da fuori con la traversa, colpo di testa in rete di Garcia, passa il Bagheria sulla ribattuta. Matteo Garcia alla prima da titolare nella zona di Fiorentino, mette al centro Velo, c'è il tiro Giacalone, il tentativo di Lucera, Costa, cross in mezzo di testa Garcia sul fondo nella zona di Gio a puntare gli avversari. Gio calcia, Giacalone respinge, poi al volo il tentativo di Bartoloni, il pallone lo va a riprendere il Bagheria che serve da buona posizione. Garcia calcia ancora sopra la traversa, parte Lucera, Giacalone, D'Amico prova il traversone in mezzo, pallone preso comunque da Garcia in mezzo all'area per Lucera che non può sicuramente sbagliare da lì e fa il gol del 2-0, partita chiusa per il Bagheria. Conclusione per Cagnina che per un attimo ha rischiato anche l'autogol, è sempre lì al limite il pallone. Alla fine Calderone mette via ed è triplice fischio, finisce qui Bagheria Valderice